Chi ti ha lasciato qui tutto solo? Sto facendo un gioco con Teddy. Teddy dice che tu non puoi giocare con noi. Alice! Stai passando del tempo con un nuovo amico? Ti ha chiesto di fare una cosa che ti facesse male. Facciamo parte del gioco. Non possiamo più giocare insieme, Teddy! Non possiamo più essere amici! No, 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 no! Alice! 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 È scomparsa, ma la ritroveremo. Tu giocavi sempre insieme al tuo amico immaginario. Quando il legame si spezza, l'entità scatena la sua rabbia. È proprio dietro di te. Posso giocare con il tuo amico immaginario? Lui non è tuo amico. E non è immaginario.